I ci arrivate Via Faceavate, tu che lo fanno Era a fuoco sotto in coppia Sento a chi se tira gli trospe Fuoco sotto in coppia e facevamo la tutta Era buono Buonissimo, faceva Hai sempre lavorato Eeeh Sempre lavorato è cresciuto 5 figli, stanno tutti bene, tutti sistemati, ma ce n'è pure qualcuno che non sta a Chiavoce come si chiama il paese? Falerno, si chiama Maurizio e per la televisione, la povera pizzerazza Fagli vedere come sta in piedi, vieni Sto bene Sto bene Che c'è la mamma qua? Vai, prendi quello che vuoi Questa è aranciata e questa è la pizza, vuoi il dolce? No No Che vuoi l'amore? Questa è dolce No, è pizza, pizza rustica Non voglio niente C'è anche buona mamma A lui lo deve dire, a Maurizio lo deve dire State bene signora? State bene qua, come vi trovate? Eh? Bene? Vi vogliono bene? Ma come hai detto questo? Come ti trappano qua? Buona, buona Ma sul palaggine qua Ma sul palaggine qua? Sto palaggine, come in giro? Questo signore qua con le maglie rosse, come ti trattano? Buona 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 Buona